Tu vai giù, pure, no, è caduto, no, sono caduto io, aiuto, dove sono finito, aiuto, nooo, mio Dio Salve a tutti ragazzi, sono sempre Redbox e bentornati sul mio canale, oggi sono qui su una mappa di questo gioco Che è ispirata al nuovo gioco, Friday 13, ovvero venerdì 13 Noi saremo un assassino e dovremmo uccidere tutte quelle persone Ma prima, siccome, a parte il glitch grafico che c'è alla fine di quella mappa, devo vedere se effettivamente Oh, salve, perché, per cosa vuoi da me, cosa vuoi tu da me Oh, loro non mi hanno ancora visto, ok, devo vedere se ci sono delle armi migliori Perché io non posso andare là con un semplice macete, ok che sono un assassino però Ok, qui c'è la gente che dorme, qui c'è, oh, quello l'ho fatto saltare in mille pezzi Quello anche, anche questo qua dorme Piano, piano, ok, morto anche lui, giusto? Perfetto, nessuno ancora sospetta nulla di me Perché non mi sono ancora avvicinato alle case principali Adesso andiamo in questa casettina, è ancora più piccola Salve, oddio, cosa ci fa lei lì sopra? Vabbè, non ha più le gambe E a quanto pare, questo era il tuo assassino Uh, c'è una pistola qua È però in mano sua e non la vuole molla Adesso l'ha mollata Ho una pistola adesso e non ho paura di utilizzarla Il, oddio, cosa c'è qua dentro? Oh, c'è un pulsante Che fa diventare verde qualcosa Wem! Oh, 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 li ho mancati, li ho mancati Oh, oh, c'avevi delle armi? Tu ti prego, ditemi che c'erano delle armi Più, più o meno, sì? Non so che cosa io abbia in mano Ma forse Oh, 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 oh Ho un piatto in mano Che cos'è sta roba? Muorici, muori anche tu Muori anche tu, ti ho detto Muori E c'è buio, non vedo E c'è buio, non vedo Mannaggia Muori Ma che cavolo sei tu che sei così potente? Ma muorici Muorici No Dove c'è uno chef pronto a uccidermi? Ma io lo ammazzo in un colpo solo mozzandogli la testa Poi entro in casa di questi che dormono Ho sonno, tanto sonno, vorrei dormire E invece ti taglio mentre sei a letto Ok? E questo ce l'aveva in un sciaco E penso che siano una buona arma Solo il tempo lo dirà Andiamo direttamente ad attaccare il capo dei capi Muori Hai perso il cappello Non sei più così tanto forte adesso, vero? Ok In un sciaco non sono così forti Effettivamente Aiuto E di qui E detto È tanto buio Questa mappa È tanto buia Oddio Ho bisogno di altre armi Salve Permesso Salve Salve No No Adesso vi faccio combattere tutti l'uno contro gli altri Ok Per una sedia Una sedia è sempre ben accetta Via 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 No No Aprite la porta E non si vede più Dov'è l'uscita Ma io qui muoio Aiuto Oh l'è uscita Oh Meno male c'è l'uscita Ho bisogno di un'arma Avevate delle armi qui O eravate solo Accampati così Con le sigarette Maledetti Eravate solo accampati Senza nessun tipo di arma Qua ci sono Uh C'è la mannaia di questo Però io non ho vita Muori Ti toglio la testa Maledetto pugile Dove sono finiti tutti Ah eccoli là Tutti gli altri stanno combattendo Tra di loro Oh sì Oh Sì Combattete tra di voi Maledetti barrani Ho bisogno di altre armi Per sconfiggervi Non ho capito Cosa servisse Quel pulsante Quindi non ci tornerò Al momento Permesso Salve Ah Sono dei piatti Questi Ma guardi Io preferisco Farmi la Cosa c'è scritto Qua Kill Oh Sono tutti pomodori Si possono utilizzare E qua invece In questa porta segreta C'è un tipo in bagno Che a quanto pare Mi ha fatto fuori Beh ragazzi Siccome il livello di prima Era molto cupo E non era Piacevole Ho trovato Quest'altro livello Che sembra molto più allegro Ed ispirato A South Park Qua ci sono un sacco Di chitarre E qua ci sono Oh mio dio Ma sono tutti armati Allora aspetta Che faccio una cosa Prendo questa La tiro al loro capo Dritta in testa Ok Ho i miei alleati Che dovrebbero darmi Una piccola mano Ok Tu ci muori Subito Anche tu Prima o poi morirai Lo so che prima o poi Ci morirai Tu Tu anche E pure tu Cosa vuoi tu da me Cosa vuoi dalla mia vita Eh Sono solo un onesto Cittadino Voi siete solo dei carcerati Non meritate di stare qui con me Ok No Lasciate stare il mio alleato Oddio sono disarmato Ho bisogno di un'arma Più presto Io direi che questa spada Va più che bene Devo salvare i miei alleati Muori anche tu Perfetto Oh Tu senza una testa Un braccio Cosa vuoi da me E tu Anche tu Venite tutti Posso uccidervi uno alla volta Ho detto uno alla volta Però ragazzi Bene così Uno alla volta Come ho detto Questo ha ancora il coraggio Di tirarsi su Questo No Ok Sono rimasti solo nove nemici Muori Testa esplosa Testa esplosa Non lo so cosa ti è esploso Te il braccio Presumo Vuoi morire Ok Adesso c'ho la mazza chiodata Ok La mazza chiodata Non è Ciò Di cui avevo proprio bisogno Infatti preferisco Questa bellissima spada E poi devo andare a cercare Dove diavolo sono Tutti gli altri Ah Ho finito Ho vinto Perché i tre in vita Erano i miei colleghi Ottimo Ah Dopo aver vinto Quella estenuante battaglia Mi sono meritato Proprio una bellissima vacanza Salve amici I miei colleghi Salve Uh Questo bastone Io me lo ricordo Salve Cosa c'è da guardare qua sotto C'è qualcosa di bello Per caso Posso io fare così Certo che posso Senta lei sta mangiando Giusto ma A me sicuramente Un po' stare su questa barca Mi dà il mal di mare Quindi Salve anche a voi Allora io direi di cominciare La mia strage Dato che sono qui Su questa barca E questa vacanza Non mi sta piacendo per niente Tirando un bel calcione a quello Spaccando la testa A quest'altro qua Che è un boss A quanto pare E meno male Che c'ho questa Cavolo Di mazza E questo cosa ci fa Terra Come ha fatto a morire O gli ho fatto esplodere il corpo No No Calmo Signore Calmo Non mi hanno voluto dare il rimborso Non è colpa mia Non è colpa mia Se sto facendo questa strage Non mi hanno voluto dare il rimborso Il rimborso Io volevo solo quello Ragazzi Calmi Ragazzi Calmi davvero Io volevo solo il rimborso E invece queste persone qui Hanno preferito Farmi stare qui Nonostante io avessi detto Che non volevo starci E quindi io gli ho detto Guardi che io sono Un tipo che fa un po' fatica A contenere la rabbia Loro non mi hanno voluto Dare ascolto E quindi adesso mi trovo qui Da solo A combattere contro tutti loro Per il semplice fatto Che io non ci volevo Nemmeno essere qui Adesso mi Vado giù Scendo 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 Perché ho bisogno di un'arma Questa palla andrà più che bene Cuochi Il vostro cibo è una delle ragioni Per cui ho odiato questa vacanza Lo sapete Il vostro cibo fa veramente schifo Non uccidetemi per questo È solo una mia opinione È solo una mia opinione Ok Meno male che si combattono Tra di loro Perché nel frattempo Io posso cercare un'arma No Lei se ne deve andare Lei cuoco è quello che cucinava Peggio di tutti Lo sa Non i suoi colleghi Lei Oddio Cosa vuole Che lei non c'entra niente Con questa cosa Vada via anche lei Ma chi vi conosce Ma cortesemente Ma fatemi il favore E lei che sta in piedi ancora lì Non ha detto nulla Cosa fa È così che si fa Oddio Questo c'è la macchia Questo c'è la macchia E t'ho spaccato tutta T'ho spaccato la testa Ma lì c'era un'arma C'era un'arma E io me la prendo Perché è molto meglio Di una mazza da Da baseball E adesso andiamo da questi Guardiani Della cassaforte Gli ho spaccato la mandibola Uno è morto Oh dove stai andando Dove stai andando Non puoi fuggirmi Ti butto giù dalle scuole Ti faccio andare in mare Ti faccio andare Lascia stare Sono io l'unico Che deve creare caos qui Ok Non tu Non voi Solo io devo creare caos Ti ho detto che solo io Devo creare caos Quindi voi dovete solo Portarmi tanto rispetto Ok Vediamo un po' Tu ti puoi alzare Nessuno si sta alzando Ottimo direi Qua ci sono due camionisti Qua due motociclisti Che si prendono a botta Io sono anche disarmato Ho bisogno di qualcosa Va bene la mazza In questo caso La mazza va benissimo Vai muori anche tu Oh qua c'è un bel coltello Però Tac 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 Eh va bene Oh c'è anche lo smite E cosa più bella Da fare se non Andare a sparare Al tipo che si vuole buttare Di sotto Imitando Titanic I due che combattono Gli altri due che combattono Gli altri due che combattono Da questa parte E Quel tipo lì Che si sta Alzando E anche sta mangiando qualcosa A quanto pare E tu Ovviamente tu Non mi ero dimenticato di te E perché mi ero dimenticato di te Secondo te E di te mi ero dimenticato E di te Oh mio dio Ma ho fatto una strage Con quel berserk E ho ancora lo scudo No Maledizione Ti tolgo la sedia E la butto via Però Senta signor gigante Lei deve prenderlo in testa Questo ok Perché lei è il più pericoloso Di tutti Va bene Anche lei se ne vada No Quello lì con lo scudo Che è sparito Però Non me la racconta giusta Sicuramente è un cheater Il comandante ovviamente Sta sulla nave Non fa nulla Se non lo Se non lo disturbiamo Ed è meglio così Perché è anche un boss Il comandante della nave È il boss Quindi finché noi Non gli diamo fastidio Lui non dovrebbe rompere le scatole E però adesso Ho bisogno di un'altra arma Mi scusi se le frego Quello che lei credeva Fosse un microfono In realtà È una cosa Per spaccare le teste Adesso tiro una sedia Allì in mezzo Chi prendo Non ho fatto Non ho fatto nulla Aiuto Bisogno di un'arma Ok Grazie manganello della polizia Mi ha salvato la vita E adesso che siamo soli Con il capitano Gli tiriamo un bel calcione E lui si alza in piedi Perfetto Oh Schivata Oh Schivata No non ho schivata quella Oh Questa l'ho presa Ok E dovrebbe essere morto Cosa vuole lei Con quella pala lì Ma se ne vada via Grazie per la pala Tra l'altro Ho una bella pala insanguinata Per seppellire tutti Una volta che arriveremo a terra Perché prima o poi Dovrò tornare a terra E dovrò giustificarmi Dirò che sono tutti morti Nel viaggio Perché soffrivano di mal di mare E questa gente Che soffre di mal di mare E nonostante tutto Va lo stesso In barca Guardi Si merita di fare Questo tipo di fine Ok Sto scherzando ovviamente Chi di voi soffre il mal di mare Non preoccupatevi Sto scherzando A questo gli stacco tutto In questo modo Anche a te No Eh no eh Eh no eh Via tutti voi Eh E chi ha il coraggio di alzarsi Bam per terra Te ti tiro un calcione Ma perché non volate giù per terra Io vorrei questo Vorrei che volaste giù Vieni qui anche tu Ok Adesso riprendo quest'altra mazza Tu ti rialzi eh Via di lì Tu vai giù Perfetto E tu Tu vai giù Pure No è caduto No sono caduto io Aiuto Dove sono finito Aiuto No Mio Dio Oh mio Dio Mi sono risvegliato Dopo quella caduta Probabilmente mi hanno ripescato dal mare Mi hanno portato in questura Oddio quanti brutti ceffi Lo so che ho commesso un sacco di reati Allora Lasciate liberi i miei amici Avete due secondi per farlo Ok I miei amici devono essere liberi Freedom No Aia Aia Che pugni Che pugni Datemi una mano voi però Grandissimi Guardate di qua I miei compagni Che hanno maggiullato le guardie Ora mi stanno dando una mano Grazie mille compagni Ok No Aspetta Perché non siete più miei alleati Ho colpito uno di voi senza volere Probabilmente Ma appunto L'ho fatto senza volerlo Ah Questo è tornato mio alleato No Non sono più miei alleati Nessuno di loro è più mio alleato Perché ho preso i pugni Via Si vada di qui No Si sono menati anche tra di loro questi Ma perché No Però che gli scudenti sono mossa Non è molto leale come combattimento Io vi informo Bisogna di qualcosa Mi dia Mi dia Mi dia Uh Uh Dai Dai Oddio Combatti con me L'altro Aspetta Lo prendi a pugni da dietro però Ottimo Ottimo Prendilo a pugni da dietro Devo dare una mano ai miei alleati Se no rimango da solo qui Lei ha uno scudo E non dovrebbe avercelo E lei non dovrebbe essere vivo Menché meno Oi Menché meno lei dovrebbe essere vivo Questo è bello Perché Tu infila freccette in testa alla gente E niente Sono morto Oh lo scudo Non ti son mossa Non possono far la mossa Li ammazzo tutti quanti Gli spacco gli attributi Vieni qui No Vabbè Io direi che anche per questo video è tutto Se vi è piaciuto Lasciate un bellissimo mi piace Se non siete ancora iscritti Fatelo adesso E noi come sempre Ci vediamo nel prossimo video Ciao Ne